Chi? Bisogna fare stai fetti come se cose. E i fetti non è che parlano guai. Sì, non sono favorevoli. Beh mamma, non dai mai un consenso al nostro matrimonio. Donna Adelaide non mi ha mai potuto vedere. Che non si tratta di vedi se o non vedi se. No. No, che ansia, mia mamma lascia sei una sciga simpatico. Sì. Se non vi sei in giovane Senza arte né parte. e senza manco una palanca. Purtroppo. Sì, perché c'è la stragione tutta l'eredità da suo papà e mamma, in bardoie, begute e ribelli. E insieme a certi giovani poco raccomandabili. Ha ragione. D'altronde, come recita il proverbio, in compagnia un frate asci la pigiò mugge. E poi, tra l'altro, a mia discolpa, quelli parevano proprio di veri amici, Oh, abbiamo visto. detto bene. Amici. Abbiamo visto. Dice bene. Pensi che quando sono andato lì per farmi restituire le palanche che avevo prestato, quelli mi hanno risposto che non vedevano il perché. Perché vedo date, gli faccio io. E noi altri temo ringraziò, mi fanno quelli. E con questo mi fatto pari e a questione le serrà. Cosa ho fatto? Sono scappato, altrimenti pigliavo botte e basta. Ma quando l'ho conosciuta, Serafina cara, io ho cambiato vita. E ho cercato anche di racimolare un capitale grande abbastanza da permettermi di poter chiedere con successo la sua mano. Davvero? Sì, mi avevano parlato di un affare più che sicuro. Una fabbrica di ghiaccio negli Stati Uniti. E perché lì il ghiaccio lo adoperano qui in Italia. E pensi solo a tutto quello che mettono nelle bevande, tipo le bibite, il whisky. Impiantare una fabbrica di ghiaccio in un punto dove non ce n'era manco una. Un affare garantito, ma non ci fu questa gran richiesta del prodotto. E così l'affare andò a bagare a rotoli e persi tutto. E come mai? Come è successo? Un piccolo errore di collocazione. Sì. La fabbrica l'avevano impiantata in Alaska e a quanto pare lì il ghiaccio si trova fino anche per le strade. Anche la geografia pur di darmi conto, ma sono proprio sfortunato. E mi convuscia. Mia mamma, non si passemo quei bene. E mia mamma ha si messa in testa di indirizzare la nostra situazione facendomi fare maiese vantaggioso. E mica poi che un giorno o l'altro a me caccia di te braccia di qualche veggiurante cuso. Sapete bene che il nostro sono da voi, impallidisce sempre di ciò. No, io spero ancora. Barba Minico, ormai è più di là che di qua. E io è già un bel po' di tempo che mi mostro come il più affezionato nipote del mondo. Mi sono mostrato premuroso, affettuoso, l'ho contemplato veramente in tutte le maniere possibili. Io a questo punto spero che mi lasci abbastanza da poterla sposare. Peraltro oggi mi vede qui in casa di Barba proprio perché un mio servo ha saputo dalla Zanina, la serva di Barba, che ci sarebbero grosse novità. Sì, a quanto pare stanotte Barba ha manifestato l'intenzione di chiamare il notaio Frank. Se si ricordasse di me, è vero, è un'offesa grassa. di pigiarselo figo. Noi altri potremmo sposarci, magari già a marzo. Marzo, un mese del... E delle belle spuse come usciamo. Però lascia andare, perché devo andare, ma mamma se ne accorge, mi sta mugugnando. Mi raccomando, mi scappo. Un attimo, le faccio strada.